C'è una galeata C'è una galeata Eccolo di qua Un po' più sinistra Stiamo correndo da ciò Caleata C'è una galeata C'è una galeata Eccolo di qua Eccolo di qua Sì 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 Eccolo di qua Eccolo di qua Sotto eh Stiamo passando sopra Civitella Signore e signori di nuovo buongiorno La nome di Svattu Lo parlava Merlays e il comandante Tutto il servipaggio Di questo bike sento cingolo L'arrivo a Shave Shaker previsto per le ore 12 Ora locale Attraverso i monitor Cusanti e cammino Fino a di rendere più piacevole la vostra Permanenza bordo Praticamente il volo Potrete seguire l'avvisore di I nostri programmi di intrattenimento Tra breve sarà fatta la prima colazione Un po' più sinistra Un po' più sinistra Un po' più sinistra Un po' più sinistra L'arrivo a Svattu Il volo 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 Si